Un focolaio di peste tra il 1522 e il 1523 a Firenze spinse il Pontormo, insieme al suo allievo Bronzino, alla Certosa del Galluzzo. Qui venne accolto dai monaci e risiederà fino al 1527. Per loro affrescherà il chiostro con le lunette con scene della Passione, alla maniera tedesca, e questo causò la disistima di Vasari, oltre ai problemi con l'Inquisizione per le simpatie luterane in epoca di Controriforma. Le influenze tedesche, legate principalmente alle incisioni di Dürer, si manifestano nei profili allungati e nell'abbigliamento dei personaggi, nella nuova e liberissima sintesi formale. Nella cena in Emmaus, destinata al refettorio, rappresentò l'esatto momento in cui Gesù, nello spezzare il pane, rivela se stesso ai due discepoli astanti. Uno solleva il capo mentre l'idea sta balenando nella sua mente. L'altro versa il vino nella brocca ancora inconscio. La rappresentazione dell'istante, unita ad un realismo mai visto prima nei suppellettili, nelle mani, nei piedi dei personaggi e negli animali sotto il tavolo, ne fanno un'opera di straordinaria modernità e anticipazione delle ricerche di Caravaggio, Velázquez e Zurbarán. Dal 1526 al 1528 le sue ricerche formali raggiunsero il culmine, proprio quando decorò insieme al Bronzino la Cappella Capponi in Santa Felicita. Qui realizza dei tondi con gli evangelisti nei pennacchi e una deposizione di Cristo dal sepolcro per l'altare. L'opera è costruita come una piramide umana che parte da una piccola figura all'apice e si ingrandisce nei personaggi in primo piano, i quali sembrano deporre il corpo sull'altare. In questo modo il sepolcro del defunto e la mensa eucaristica giungono quasi a identificarsi, rivelando l'aspirazione del committente alla resurrezione dell'anima. Per esprimere l'insicurezza dei dolenti, il Pontormo rende instabile il loro equilibrio statico, facendo quasi galleggiare le figure sulle punte dei piedi. L'opera rappresenta il momento in cui Gesù, per essere trasportato al sepolcro, viene allontanato dalla madre. Dopo aver lasciato la mano del figlio, la Vergine alza il braccio, in uno struggente gesto di addio. Annullato ogni riferimento spaziale, le figure si affaticano in un terreno senza erba né sassi, in un ambiente quasi astratto, dove solo una nuvola ci riporta ad un luogo qualunque, diventando l'unico riferimento naturalistico. L'Apostolo Giovanni alle spalle di Maria è un probabile autoritratto del pittore. Anche nella Visitazione sono presenti colori acidi e figure sospese. I corpi toccano appena il terreno, come fiamme di fuoco, e sono sospesi nell'aria. Le figure di Maria e Elisabetta sono imponenti e monumentali. Le loro vesti sembrano gonfiate dal vento. I protagonisti sono i loro ventri gonfi e imponenti, che si sfiorano, custodi di una vita appena concepita, di Gesù e Giovanni il Battista. La scena della Visitazione è tratta, tra l'altro anche questa, dalle incisioni di Dürer, Le quattro streghe. Dal 1546, per 10 anni, fino alla morte, Pontormo si affaticò agli affreschi del coro di San Lorenzo, terminati poi dal Bronzino, andati distrutti in seguito ai rimaneggiamenti del coro nel 1738. Pontormo, nonostante la protezione dei medici, non ebbe riconoscimenti come altri suoi artisti contemporanei. L'apprezzamento dell'arte manierista in genere avverrà solo ai primi del Novecento, dopo la maturazione delle esperienze dell'impressionismo, dell'espressionismo e del cubismo, quando vennero rivalutate tutte quelle anticipazioni di un'arte anticlassica e antinaturalistica, come il Pontormo aveva sempre portato avanti. Vi aspetto alla prossima puntata.